Non fate il rumore che sta contando. Ma non ragioniere, mia mogliere. Si sta contando i capelli bianchi. Che se c'era mia moglie qua io potevo parlare con voi. Ave un anno che sono chiuso in casa con mia moglie, sto uscendo pazzo. Ora mia moglie si sente tutta internazionale perché da quando c'è questa emergenza siamo circondati dalle parole straniere. Lockdown, streaming, screening, triage, smart working. Ma parlate italiano che poi uno si confonde. L'altra volta mia zia il dottore ci disse: signora, lei si deve fare subito un check-up. Mia zia capì check-in e si fece l'analisi all'aeroporto. Ma tu immagini! Una volta la consegna a domicilio si chiamava consegna a domicilio. Ora no, ora si chiama delivery. Ma chiamate la consegna a domicilio? No, delivery. L'altro giorno ero al panificio, trasì una signora e ci fa: chiedo scusa, volevo 3 kg di pane e 7 casse d'acqua. Cortesemente fate delivery? O panettiere ci si cosa. Sua moglie restò con la bocca aperta. Come, prego? Cortesemente vorrei 3 kg di pane e 7 casse d'acqua. Fate delivery? Il panettiere si pigliò il coraggio e ci fa: signora, delivery no. Al massimo ci potremmo portare fino a casa. Ma tu immagini? Mia moglie è uguale. Una domenica non voleva cucinare, telefonò alla trattoria per farsi portare qualche cosa da mangiare e ci fa: pronto? Ma per pranzo fate delivery? No, pasto forno, signora. Giustamente.